Disney Junior presenta i magici momenti di Topolino e gli amici del rally Topolino ha un grande regalo per l'asso del rally Jiminy Saltello Johnson Ma Pietro è un po' geloso Mimmi, Paperina, Pipo Jiminy, ti mostro una cosa che ti piacerà tanto Grazie Topolino, ma non abbiamo tempo Alle tre il sindaco mi offrirà le chiavi della città e dobbiamo esserci tutti Non possiamo deludere i fan Ah no, di certo, Jiminy Ops Oh no La ruota Ma guarda un po' che sorpresa Oh no, questo è un vero disastro Che fortuna Adesso è a disposizione di tutti, perciò me la prenderò io Oh sì E ora che facciamo? Mimmi, Pipo, voi distraete Jiminy Guadagnate tempo Voi due invece aiutatemi a recuperare la ruota Coraggio amici, è arrivato il momento Trasformazioni E adesso via! Topolino Oh sì Pietro Vieni dal tuo papà Qui bisogna accelerare Che campione Ce l'ho fatta! È tutto a posto! Certo Tutto a posto per te C'è qualcosa che non va, Pietro? È che tu hai quella ruota speciale per Jiminy Mentre invece io ho solamente questo sciocchezzo Wow, che carina Ma l'hai fatta tu? Beh sì, l'ho fatta io Forte! Sembra la prima auto da corsa di Jiminy Mi piacerà tanto! Eccoti Topolino! Aspetta È quello che penso che sia? Sì È la ruota della tua prima auto da corsa Ed è anche il mio regalo per te Per mille motori rombanti È un regalo stupendo! Beh, se quello è stupendo Allora guarda cosa ha fatto per te il mio amico Pietro È magnifica! Dici davvero? Oh, grazie Jiminy! Pietro è stato sciocco a sentirsi triste per il suo regalo Forse non era sfavillante Ma era super speciale E Jiminy lo ha adorato Continua a guardare altri magici momenti E puoi seguire Topolino e gli amici del rally a Disney Junior R rose al prossimo Grazie a tutti 4 5 8 5 9 Grazie.